figlia me venna l'umone, teneva la faccella roscettone. Cuore della mamma, cor della mamma se, giovanette non so vista belle come la città me. Cuore della mamma, cor della mamma se, giovanette non so vista belle come la città me. La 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 la. Per bocca fia mette una cerasa, beato l'umarite che le bace. Ha preso dalla mamma, tiro fuoco la figlia a me, se brucerà lo sposo e fa abbracciare la città a me. Allora, prima di passare alla rappresentazione di questa piccola commediola, io volevo leggervi questa poesia che ho scritto nel 1976, molti di voi ancora non erano nati, vero? E in quell'occasione nacque questo personaggio, Mastro Peppe, un poeta, che poi è una presa in giro per i poeti come me che si credono magari di essere poeti, invece non lo sono, bensì sono semplici calzolai come me. La bella parlatura paghesana è fresca come l'acqua di una fontana. E dice io tempo a rete, Mastro Peppe, lo giuetto, poeti ci si nasce. Né buone le botte, la sala sugge, lo spaga, la pece, sta svena mattina che non cervelle fine, lo fiume di parole e si mette a recitare. Sarà perché sto fatto va di moda e la gente lo campa come una volta. Chi sta ammucchiato io alla marina, se la piange la minestra genuina, la vita paghesana, lo suono delle campane, le fiori alla finestra, le urne della festa, la spina alla volta, lo ballo, lo tubotto, le carte, la cantina, la piazza e le vicine, e tutti quindi, mo, con beva carganella alla fontana e sta parlata bene. E nessuno mo se l'accorda che brinda s'arricchiata faceva Mastro Peppe quando stai imbriaca, a ogni festa ti porti in allegria, che non bicchiere male, che l'altro non lo cuore, dici due parole e ti inviti a Lucandà. Sarà perché sto fatto va di moda e la gente lo cambia come una volta. Chi sta ammucchiato io alla marina s'arpiange una minestra genuina, la vita paghesana, lo suono delle campane, le fiori alla finestra, le giorni della festa, la spina alla volta, lo ballo, lo tubotto, le carte, la cantina, la piazza e le vicine. E tutti quindi mi poi a Garganella, alla fontana, ti sta parlando bene. Ora vi lascio alla presentazione ufficiale della piccola commedia. Carissimi amici, siamo contenti che voi abbiate cordialmente accettato il nostro invito. Noi, la Terza A, ringraziamo in modo particolare la preside che ci ha permesso di realizzare questa commedia intitolata Notarale senza buce, scritta dal professor Notturno Michele. Il proverbio dice: non tutte le ciambelle escono col buco. La ciambella della nostra commedia è risultato infelice ed inatteso di un giovane studente. Il quadretto di vita paesana che stiamo per presentarvi si sviluppa nella caratteristica bottega del calzolaio, intorno alla simpatica e immaginaria figura di Mastro Peppe, poeta, musicante e dispensatore di saggi consigli per i più sprovveduti compaesani. In questo incantato paese, dove i rapporti umani sono ancora basati sulla stima, la benevola comprensione e la sollecita partecipazione di tutti agli eventi tristi o gioiosi che colpiscono ogni singolo abitante, approda la civiltà industriale con il suo dubbio ma inesorabile progresso che presto cambierà tutto. La meccanizzazione sostituirà l'uomo nel faticoso lavoro manuale, ma le macchine, i robot, non hanno cuore, perciò non sentono il peso, cioè il rimorso per un'azione fatta male che danneggi la natura e l'uomo stesso. Da questa considerazione nasce la morale, che richiama l'attenzione degli uomini che costruiscono o utilizzano questi mezzi a non diventare succubi o schiavi della macchina stessa. Ai ragazzi di ieri, di oggi e di domani, il saggio ciabattino si rivolge invitandoli a non imitare l'esempio negativo del giovane studente, che ha vissuto inutilmente la bella stagione della formazione. Tutto lasciava prevedere che dalla ottima lievitazione venisse fuori un'ottima ciambella, ma il risultato purtroppo è notarale senza buce. Ed ora passiamo alla presentazione dei personaggi e degli interpreti. Mastro Peppe il calzolaio, interpretato da De Flavis Spartaco. Don Fifì il farmacista, interpretato da Paluscirino. Il garzone l'apprendista, interpretato da Ercole Remo. Giovina la comara, interpretata da Paluscia Antonella.
Concetta una cliente, interpretata da Ortolani Antonella. Carolina la Perpetua, interpretata da Raccini Francesca. Personaggio numero uno è più calmo, interpretato da Pieranunzio Mirko. Personaggio numero due è più agitato, interpretato da Liberati Davide. Rosina, ragazza timida, interpretata da Leone Claudio. Ed ora a tutti buon divertimento. Calmate Carlo, vedi la bottega sta aperta, ma sto Peppe sta sicuro a Nec, no? Non ti pare? Oppure sta qua vicino, ma vedi questa arve, allora. Calmate, che da niente, stavolta fa troppo grosse, ecco ci scappa lo morto. Lo morto, cale Pasqua, lo fate mo' e fate, ma se ci mettiamo di mezzo da un Beppino e la cosa si li pega a cuore, sta storia sa giusta, ci scommette qualsiasi cosa. Uè. Uè, non saccio come ha fatto, non potere, una cosa misteriosa, un dono di natura, basta la parola e la gente a bocca aperta sta guardando. L'unire diventa bianco, lo roccio diventa giallo, e come pingando la banda va d'accordo. Se prima stone, mo non stone più, e tutti d'accordo sono la marcetta di Mastro Peppe, lo chiude. Basta una parola, c'è una parola, stavolta manco ma scagno per questo accordo sta l'anno. Dici tu, basta una parola, c'è una parola, stavolta stavolta, Gaetani la fa troppo grossa, eh? Nessuno può gestire sta cosa. Eppure, io ti dico che Mastro Peppe aggiusti tutte cose, e non solo le scarpe. Sto signore, niente né da farlo scarpare. Queste erano nate per fare un medico, l'avvocato, eppure non so. Tu magari, uè, te una virtù, una forza soprannaturale, che quelle che tocca è sarsana. Sarsana, povera to! Quelle che ha fatto lo show di Catanina è troppo grosso e nessuno la può gestire. Ma anche se ha becchi e chi lo mangia. Due anni che ha fatto lo show di Catanina è troppo grosso e nessuno si può col testo rosso. Ci pensa la mamma, ci pensa lo padre. È tutta la contrada. È che una vasca da pignare, ci vuole una gallare grossa come una montagna. Piccoci, ma che cocci di Catanina. Eccale, sì. Pasqua, tu non conosci Mastro Peppe. Carle, da retta a me. E a sta pignati, a sta callare fuce grossa. Mastro Peppe è capace di farcelo copirchi ad altro, già crede? Eppure vedrai, Mastro Peppe a ogni buce sa mettere la pezza giusta, la chiandella ad altro. Solo lo compare può giusto a sto parte. Scommetti Carle, tu sta carne e sto guardando. Beh, chi è questa confidenza? Ma guarda un po', fare il padrone, ecco. Entra e esce come li sei. Oh, non si può allontanare, manca un momento con un po' d'acqua, calore. Così giovane, ci sono gli altri, scappa la pipina, da te non bagna, scappa la pipina. Ma voi capite, un po' d'acqua per il canarino, non si può allontanare, manca un momento con un po' d'acqua per il canarino, che è che le sembra, si frega usati tutta la farina. Beh, calmate, questo succede alle mulinare, ma Mastro Peppe fa lo scappare, e allo scappare ne frega nessuno, manca le sembra. Ma più tosto, Mastro Peppe, dove sta? Ci tosto, Mastro Peppe, dove sta? Ci serve, mi serve, non si serve. Io ne sai. Ma nemmeno quando sono venuto, mi attaccata alla vetrina, sono trovato stupido. Dico, ma scritto. Era la legge. Ah, sei un poeta. Ma io. A tinta di canaglie. Oddio, canaglie. Come facesse secondo? Boh, che ve ne è? A tinta da beva di canaglie. Io mi voglio vinghi preste, chi mi può mi aspetta. E chi va di corsa, non si vuole Luca, lascia di per e non ti ne frega. Ma non si vuole, ma lo lascia, lo vai. Stai per gli sta? Ah, che ci fa perdere tempo, eh? Più passo tempo per gire. Ah, io se non parlo di scatta. Aspetta, aspetta. Tu monna ancora casca. Prima di chiamare San Domenico, vediamo almeno la sette. Calma, saluto, ti aspetta il Mastro Peppe. Calma, Pasqua, io sono 100 volte, mi chiamo Carlette e non posso chiudere. Ah, ma vai la mamma e con tutte le cose. Se non parli di scatta, se non parli di memoria. Ma dici lo mastravi, chi va di cosse, in sol Luca, lascia le per e non te ne frega. Ma non deve vedere che ci sta la radio. Va. Ma si è un
non ne stava verai. Solo quelli che ci muestra me. Siccome a me ne più interessa, non le faccio, né le sento. Faccio canzuno c'è a me, ma impara tu maestro. Lo scarpare tic tic, sempre povere e maricche. Singistere la campagna, non si beve, non si mangia. Singi fusse lo staiante, mo già stira lo campesante. La e qua, quando è bella fatia. La e qua, quando... Ci sto, che ha fatto il nostro Peppe, non vedo? Buongiorno, dottore, come sta in gista? Ande bene, è venuto, ma aperto la puti e dopo un po' se ne aiete. Se ne aiete? E dove aiete? Porco boi, questo notizio che sapete, notizie flippate, va a carte magnetiche alle case, ma tra l'altro aiete. E poi io sto parlando di dopo, con forme, c'è o no, dall'altro mai. Dottore, ieri sono dette. E allora vai io, con forme, oppure la casca tra l'altro. Dottore, ieri li sono dette. Ti sono risposto, ma tu non mi senti? Allora mi sono sorditi, amo, sono sorditi. Oh, se li dici a signori? Io ti sono detto, e ecco mo tra te. Io ti sono detto... Ho capito, ho capito. Te lo volete a parlare? Ma darvi un maestro, ci vorrà che si è. Va buona. Però mi senti, dottore, però... prima di entrare nella boutique, sono vesti un maestro amico, che dritto come un treno verso la casa. Qui. Si mantiene la panza e ogni tanto si aggirì e via come lo vento. A zanne più rupete, a cocci sotto, correi verso la casa. Non penso che... Sì, ce l'ho capito. Quella ha fatto effetto. Io sono l'inglese con un maestro con brevi riserve. Uè, è proprio l'uore. E ne manna sante quando si è andato a traffico. Ma lo maestro però sei tante. Ma se lo so fece la po'. Tu traffico aiuto. Ma ci non qua. Ma no, speriamo che ce la ci vedere. Ma no, speriamo di no. Va. Vabbè, noi ci siamo più tardi. Però questo notizia che da poi fa quante magnate di calicale. Appoggio il cartuccetto giornale. Dove fa il maggiore sede? Boh, ciao. Alla pianza a cocci, don Pepì, calicale. Come dice il maestro mio, chi va di corsa in suo Luca, la stripel e te ne frega. Lo scappare, chicche, chicche, sempre povere e maricche. Tra ciandelle e sulature di niciune te paure, fra tomai e soprattacche, fra miserie e ninja attacche, chi la pece la criule ci faceme la fortuna, chi lo sobbie e lo martelle ci faceme una casarelle, là e qua quando è bella fatia. Che te la fa questa canzone? Che te la fa questa canzone? Lo maestro. Lo maestro basta. Ma sto Peppe non ci sta? Povero mamma, poco Peppe non fa così. Ma che non è mezzo, ma sto Peppe non ci sta. Si uccise, ne tante cose la fa. Se la sedere che la fa che il masciato, non è che ma sto Peppe non ci sta. E calmi, giovì, è una serie, è assicita. Oh, un maschio non ci sta. Ande bene, a lui che si può aspettare. Maestra mia, alle 9:30, come un mulivicchio che sta. Cucinare e io ci credo. Tu a me le tue ma è che ci sta, se può sapere dove sta. Beh, niente saci, ma se lui era quello che ha detto da un bifilo speziale, Mastro Peppa gli insomma, come tengo a parlare, per rispetto gli tacca a Bagua, è buono. Ma alle 9:30 è che si fa tua. Come ha detto oggi, la parola è dell'uomo, Luca Pozzi è della bella.